Ciao e buon pomeriggio. Ripasso da dove sono passato stamattina andando al lavoro, vuol dire allo street food siciliano. Adesso con gli occhi mi mangio tutto, guardi. Con gli occhi mi mangio tutto. Purtroppo devo stare attento. I chili che ho perso li riprendo. Che odorino, mamma mia che bellezza! E che c'è qua? Buongiorno. Buongiorno. Mamma mia, oh. Queste sono le stigliole queste. Quant'è che li fai al chilo? No, al chilo lo vendiamo cruda. Ah, cruda. Ma magari domani passi che posso andare a casa. Mamma mia. Ma queste non erano siciliane però, eh. Queste mi sembravano amici di altri paesi. Tutto mondo è paese. Andiamo via. Come fa venire l'acquolina in bocca, guarda. Stamattina ho finito, domani ci vediamo. Va bene. Ciao. Ciao. Ho assaggiato il formaggio, madonna quanto è buono. Ciao. Ciao ragazzi, vi saluto. Mi sono mangiato tutto con gli occhi. Un pezzettino di formaggio l'ho assaggiato, eh. Ciao.